Chi è già iscritto ad Aruba può creare gratuitamente ulteriori account, ovvero username del tipo 123456-aruba.it con la relativa password. Le nuove credenziali sono aggiuntive rispetto a quelle già in proprio possesso. Tali account sono associati alla stessa anagrafica fornita in fase di iscrizione e o primo acquisto su aruba.it. Pertanto i dati indicati, nome, cognome, indirizzo eccetera, coincidono per tutti gli account Aruba associati alla stessa anagrafica. Variando uno o più dati riferiti a uno username, le modifiche sono valide per tutti gli username associati a una stessa anagrafica. Per creare un nuovo account Aruba, collegati su managehosting.aruba.it e inserisci lo username del tipo 123456-aruba.it e la password che già possiedi e clicca su Accedi. Apri il menu Utente e clicca su Crea nuova login. Inserisci e conferma una password con i requisiti richiesti da associare al nuovo username e clicca su Crea nuova login. Il sistema chiede conferma dell'operazione. Vai su OK per procedere. L'operazione si conclude mostrando il nuovo username.